Questo è il mio tempo che dono col cuore a tutti gli amici e a tutte le ore. Dono la pace al mondo intero con tutto il mio amore profondo e sincero. Dobbiamo donare amore, non costa niente perché fa bene alla gente. Ti do un'amicizia reale e sincera che abbatte ogni barriera. Ti do il mio aiuto, se sei in difficoltà il mondo più bello sarà. Ti regalo un sorriso che porta allegria e quando sarai solo ti terrà compagnia. Ti raggiungerà ogni piccolo gesto di condivisione che ha gioia e unione. Ciao! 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 Ciao!